Primi Vespri, Sabato, Quinta Settimana di Quaresima O Dio, vieni a salvarmi! Signore, vieni presto in mio aiuto! Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Accoglio, Dio pietoso, le preghiere e le lacrime che il tuo popolo effonde in questo tempo santo. Tu che scruti e conosci i segreti dei cuori, concede ai penitenti la grazia del perdono. Grande è il nostro peccato, ma più grande è il tuo amore. Cancella i nostri debiti a gloria del tuo nome. Risplenda la tua lampada sopra il nostro cammino, la tua mano ci guidi alla meta pasquale. Ascolta, oh Padre Altissimo, tu che regni nei secoli, con il Cristo tuo Figlio e lo Spirito Santo. Amen. Vi metterò nel cuore la mia legge. Sarò il vostro Dio e voi il mio popolo. Signore, a te grido, accorri in mio aiuto. Ascolta la mia voce quando ti invoco, come incenso salga a te la mia preghiera, le mie mani alzate come sacrificio della sera. Poni, Signore, una custodia alla mia bocca, sorveglia la porta delle mie labbra. Non lasciare che il mio cuore si pieghi al male e compia azioni inique con i peccatori, che io non gusti i loro cibi deliziosi. Mi percuota il giusto e il fedele mi rimproveri, ma l'olio del lempio non profumi il mio capo. Tra le loro malvagità continui la mia preghiera. Dalla rupe furono gettati i loro capi che da me avevano udito dolci parole. Come si fende e si apre la terra, le loro ossa furono disperse alla bocca degli inferi. A te, Signore mio Dio, sono rivolti i miei occhi. In te mi rifugio, proteggi la mia vita. Preservami dal laccio che mi tendono, dagli agguati dei malfattori. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Vi metterò nel cuore la mia legge. Sarò il vostro Dio e voi il mio popolo. Nulla vale per me se non conoscere il Cristo Gesù, mio unico Signore. Con la mia voce al Signore grido aiuto. Con la mia voce supplico il Signore. Davanti a Lui effondo il mio lamento. Al Tuo cospetto sfogo la mia angoscia. Mentre il mio spirito vie meno, Tu conosci la mia via. Nel sentiero dove cammino, mi hanno teso un laccio. Guarda a destra e vedi, nessuno mi riconosce. Non c'è per me via di scampo, nessuno a cura della mia vita. Io grido a Te, Signore, e dico, sei Tu il mio rifugio, sei Tu la mia sorte nella terra dei viventi. Ascolta la mia supplica. Ho toccato il fondo dell'angoscia. Salvami dai miei persecutori, perché su di me è più forti. Strappa dal carcere la mia vita, perché io renda grazie al Tuo nome. I giusti faranno corona quando mi concederai la Tua grazia. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amo. Nulla vale per me se non conoscere il Cristo Gesù, mio unico Signore. Nell'ora della Sua passione, Cristo, il Figlio di Dio, imparò l'obbedienza al Padre. Cristo Gesù, pur essendo di natura divina, non considerò un tesoro geloso la sua uguaglianza con Dio, ma spogliò se stesso assumendo la condizione di servo e divenendo simile agli uomini. Apparso in forma umana, umiliò se stesso facendosi obbediente fino alla morte, alla morte di croce. Per questo Dio l'ha esaltato e gli ha dato il nome che è al di sopra di ogni altro nome. Perché nel nome di Gesù ogni ginocchio si pieghi nei cieli, sulla terra e sotto terra, e ogni lingua proclami che Gesù Cristo è il Signore a gloria di Dio Padre. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Nell'ora della sua passione, Cristo, il Figlio di Dio, imparò l'obbedienza al Padre. Voi sapete che non a prezzo di cose corruttibili come l'argento e l'oro foste liberati dalla vostra vuota condotta ereditata dai vostri padri, ma con il sangue prezioso di Cristo, come di agnello senza difetti e senza macchia. Egli fu predestinato già prima della fondazione del mondo, ma si è manifestato negli ultimi tempi per voi. E voi per opera sua credete in Dio, che l'ha resuscitato dai morti e gli ha dato gloria, e così la vostra fede e la vostra speranza sono fisse in Dio. Cristo, Figlio del Dio vivo, abbi pietà di noi. Cristo, Figlio del Dio vivo, abbi pietà di noi. Tu che hai sofferto per i nostri peccati, abbi pietà di noi. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo, Cristo, Figlio del Dio vivo, abbi pietà di noi. Se nella terra il seme non muore, rimane solo. Se muore, porta molto frutto. L'anima mia magnifica il Signore e il mio spirito esulta in Dio, mio Salvatore, perché ha guardato l'umiltà della sua serva, d'ora in poi tutte le generazioni mi chiameranno beata. Grandi cose ha fatto in me l'Onnipotente, santo è il suo nome. di generazione in generazione la sua misericordia si stende su quelli che lo temono. Ha spiegato la potenza del suo braccio, ha disperso i superbi nei pensieri del loro cuore. Ha rovesciato i potenti dai troni, ha innalzato gli umili, ha ricolmato di beni gli affamati, ha rimandato i ricchi a mani vuote. Ha soccorso Israele suo servo ricordandosi della sua misericordia come aveva promesso ai nostri padri ad Abramo e alla sua discendenza per sempre. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo come era nel principio e ora e sempre nei secoli dei secoli. Amen. Se nella terra il seme non muore rimane solo. Se muore porta molto frutto. Gloria a Cristo che si è fatto Maestro, Amico, Modello dell'umanità. Pieni di fiducia invochiamo il suo nome. Sì la vita del tuo popolo Signore. Cristo che hai voluto essere simile a noi in tutto fuorché nel peccato insegnaci a gioire con chi gioisce e a piangere con chi piange perché la nostra carità diventi sempre più concreta e generosa. Donaci la grazia di riconoscerti nei poveri e nei sofferenti per saziare la tua fame negli affamati e la tua sete negli assetati. Tu che hai risvegliato Lazzaro dal sonno della morte fa fa che i peccatori passino da morte a vita mediante la preghiera e la penitenza fa che molti seguano la via della perfetta carità sull'esempio di Maria Vergine e dei tuoi santi conduci defunti alla ressurrezione gloriosa perché si allietino in eterno nel tuo amore. Padre nostro che sei nei cieli sia santificato il tuo nome venga il tuo regno sia fatta la tua volontà come in cielo e così in terra dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori e non abbandonarci alla tentazione ma liberaci dal male Vieni in nostro aiuto Signore perché possiamo vivere e agire sempre in quella carità che spinse il tuo figlio a dare la vita per noi Egli è Dio e vive regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli Il Signore ci benedica ci preservi da ogni male e ci conduca alla vita eterna Amen